Grazie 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 a tutti. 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 Spine. Perfetto, son. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. Strati Strati Posta te un attimo di rispettare la schiena Vai vai No, su muore Paralisi Mi turn Se ti date il padino Insomma Ancora basta 3 and 4 No Cazzo Perché è sbagliato No, fa abbastanza Fa abbastanza Un signo di vedere anche chi non lo ha detto E lo spadancino Che ci piace guardare la gente di caccia di due A me no E perché stai facendo questo lavoro Che ci piace guardare la gente di caccia di due Ok Ok Grazie. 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 Grazie.